ragno e mosca. Ah, il silenzio. Una ragnatela che cattura sia il ragno carnefice, sia la mosca vittima. Tutto si forma, si deforma, si conforma nella ragnatela del silenzio. Morte o vita, cibo o digiuno, fuga o resa, codardia o contemplazione, indifferenza o riflessione. Il nostro silenzio è un galantuomo, il silenzio dell'altro è un villano e viceversa. Siamo villani o galantuomini, ma sempre ragno e mosca.